Giorno un becciotto scapolo, un certo Massaro Rocco, da Sione donna venne accennave pesce stocco. Giorno spiedio credetemi, tutto se lo chiaro, posso dare il nozzolo di anco baccalaro. Mente non c'è altro, me ne pisa un poco, ma senza resca a essere nunca lo lasso dopo, perché lo brutto vizio lo poteva viti che con le stizze a pratica uno lo fottete. Come posso fottere, signore me ne scansa, se l'hai avuto madre che precisa la velanza. Lo baccalare ottimo, volete senza spine, vedete a mento rotolone, scete le quattrini. Vi paga per ringrazio, signora mia, buongiorno, se mi piace è logico che a capo sul ritorno. Ma emo calo giovane mentre che camminava, lo baccalaro uomo toppa via ci scolava, lo baccalaro uomo toppa via ci scolava. Rocco per la spedugia se lo donna appesavo e visto il currammano che non ci risultavo. Scattava della rabbia con tanta uccamara e torna con da smani andava bella puteara dicendo l'altra infamia me ne accorge preciso. Questa velanza favo sace fombra chiondo peso. Ma come siete l'olloro che io ci capitai, se voi guardate sto numero con nega voi pesai. La trazza femmina da rocca vanneavo, non esce con gran furia e a casa ritornavo. Poi si corcavo un attimo, dopo che abbraccia stisi, io baccalaro superato tavolino mesi, io baccalaro superato tavolino mesi. Tenia una rosta ciavola da rocco in danaggia, che era un gran fenomeno però l'altra è sarbaggia. Rubava anelli ciondoli, fermagli spilli cruni, i tale metri forbici pennenti con bottoni. Poi si vedeva femmini, la ceddo non abbandava e con le strizze praticate in goddo ci chiamava. Dentro petto subito la testa ci impeccava e se vedevo ciondolo all'ambo ci chiappava. Figuratevi quando non dissociavo tu baccalaro non reggevo più. E quando non dissociavo tu baccalaro cruro a diventare un diavolo invocato, ve lo giuro. Volavo sopra la tavola, la già misa in terra e con una mossa mascola lo baccalaro a ferra. Lo goddo come elastico, l'armale lo stirava e da testazza ne vorava fondo l'angarcava. Si sappe come zucchero, tutto se lo sporpavo, o con la testa ben ritta, taglio sa giocavo, o con la testa ben ritta, taglio sa giocavo. Rocco, chino d'ansia, a mano lo pigliavo e tutto all'inferno assai se ne freavo. E poi ci disse, miscola, che buono tu t'arrangi, io ti faccio la prosite che baccalaro mangi. Domani te ne avvenere, unne ti porto io, che ti faccio divertire da vero amico mio. E all'undomani erano vicino la putia, un nega donna venne la vasca aperta via, la gente solo vedere, tu baccalaro meso. A modda all'acqua limpida si fece teso. E poi con morsa energica meglio tombalo maro, se tu mi precipizzi io a ferro baccalaro. E allora via l'urbizzola, l'allarga lo sportella, tanto che dopo un attimo ne schiffi a una fedra. Madonna ienna papera, sentendo giù squazzare, s'affaccia di occhi liberi, si mise a smaniare. Finta smaniava, ma ceddo tummava, sguazzava e gridava,
Donna Venere si ci avvicina, con mano con la scopa e ci dice: ah, tu hai cedrazzo stupido, sei tu che fai sto danno, ora ti faccio morire e più non puoi salanno. Così dicendo carica un corpo di ligno lesta e la cedrazzo capita preciso dalla testa e fa così terribile il corpo che gli andavo. La lupa ora c'è giù, la testa ci spaccavo. Ci comparia lo cranio, fuffonno lo capoglio, ci rompo nervo ortico e l'hanno il bautonocchio, ci rompo nervo ortico e l'hanno il bautonocchio. Si stava a pascialare, se da c'è da vasca, ma con il corpo scoppola e abbandonato casca. Don Rocco e tanzavo tocchio bello d'un vedello e corre fanno sepeti me lo periu l'acello e corre fanno sepeti me lo periu l'acello. Corre a cercare un medico cacello mi sa mano che può finire notte mondo medico gagliano. Lo medico vedenne ci da cedro consumato, ci disse troppo perse mo se campa fortunato. Ma sempre con un pingolo d'un occhio difettoso, arresta senza dubbio sta cedro prezioso. S'arresta vuol bellare io sto cuore non ti scatto, ho detto redda ma poli basta che donna canta. Ho detto redda Mappoli, basta che donna canta. E chi è sicurissimo, ci potete contare, poi dopo che lo medico ve lo faccio cantare. E lo dottore ostetico gagliano conosciuto, che fa sanare subito l'acedo più feruto, lesto per lo spirito, e lo disinfettavo. Venne celina, ambrovo, in da testa ci sciusciavo. E poi con tanta pratica preciso lo passavo, passina cala ciavola a ditta si savo, passina cala ciavola a ditta si savo. Don Rocco contentissimo come la vista ditta, ora di donna Venera ne faccio una vendetta. Nessuno presto le picciole pagavo lo dottore, che ci fece generica un bravo professore, che ci fece generica un bravo professore. Guardavo a porta da generica donna Venera, chiuse potia e dalla porta ci scrissi si sospende la vendita di pesce stocco e baccalaro per dispiacere in famiglia, la poteva nemura, la veste la facenna, perché l'arresto subito c'era per donna Enna. Senza più tempo perdere, vedendo il reato, che nella scatta femmina si fece l'avvocato, che nella scatta femmina si fece l'avvocato. Lo giorno della causa Don Rocco l'aveva, un avvocato abile che lo difendeva. Che pure donna Venera c'aveva lo solato, un difensore principe di chi non nominato. E quando lo giudice li giura tutta cosa, in base di lo codice la cosa fu gravosa. Perché la enna papera mutata malamente, ti manca omicidio e aspergio permanente, ti manca omicidio e aspergio permanente. Enna papera, chiamavo i giudici, presenteci di sida, giurate di dire la verità. Lo giuro, signore, rispose ancora donna Venera. È vero che lo chinnici da usta all'una mensa a una ceddo d'un altro sasto violenza? Lo fatto è semplicissimo, rispose la signora. Sa
a difettai la ciavola c'è fu la congiuntura. Che l'armalazzo sevo so terribile e panza, mi schifi auguri ditemi lo bello baccalaro, mi schifi auguri ditemi lo bello baccalaro. Ma l'avvocato Briscola, difensore di stola, con voce forte e energica, capiglia la parola e dissi: eccellentissimi signori magistrati, l'ho fatto invece in vostro le cose son brogliate. Successi castatizio, credendo che da loco, brogliavo un salovinili allo massaro sciocco e ci pisavo un nozzolo, sa faccia di veleno, di baccalaro onnivoro, con 100 grammi meno. Per tale latrocinio, lo povero massaro ci disse qualche ingiuria così saliti caro. E chi sapessi chiacchiere per fare citichetta, ti andavo ad ammazzare i cilacelli in tutta fretta. Non corrispose carico l'avvocato di Enna, collegato stelleri e imbrogli la faccenda. Lo baccalaro vennera preciso ci pesavo, Rocco non era stupido, peso tagliavo, Rocco non era stupido, peso tagliavo. Perciò è cosa logica che se mancavo di peso, fu perché essendo uomo toscolavo ne fu meso. Non credo collega ma volesse dimostrare che a scolatina vennera già vi a considerare, che a scolatina vennera già vi a considerare. Perché considerannola, carissimo compagno, le poteara perdono qualunque sia guadagno. Piuttosto confessiamolo, collega amico caro, a colpa è da ciavola che io un baccalaro, a colpa è da ciavola che io un baccalaro. Venuta da difendere, allora l'avvocato se ne vanno a decidere lo giudici e giurati e dopo qualche attimo leggero la sentenza a Rocco e Enna Papera in pubblica udienza in nome dello popolo. Afflitto italiano, noi condanniamo a venire appellato disumano. A 6 mesi di carcere però condizionata, che spese ripagare sia vasca complicata, che spese ripagare sia vasca complicata. Don Rocco Stola misero avrà una lezione, così con la sociavola la gente non scompone. Per dare un buon esempio la pena pure assaggia, che è condannata a tenere la cento dalla iaggia, che è condannata a tenere la cento dalla iaggia. Signore, gridava Don Rocco, la gente è selvaggio, non posso tenere chiuso, basta con sti chiacchiere, rispose il giudice. Don Rocco, la legge è uguale per tutti e se passano i guardia e betrono a ceddo di fuori a iaggia, scati in contramagini e vi finisce tinta. Bella, diceva donna Venera, ci voleva, ci voleva. La legge sappe condannare a Don Rocco e a donna Venera. Ma donna Venera non ne può venire più, baccalaro che la vasca chiusa. Hanno visto così scommoglia e comincia a venire a tutta forza. Ma dopo manco passano una para di settimane, la c'è doppia in ostia faceva come un cane. Sentia spesso lo ciavolo portato dello vento, il baccalaro tenero e non aveva più vento. Un giorno di domenica mi scava una grande strada e si trovavo libero in mezzo della strada. E essendo assai sensibile la ciavola che licca, trovavo la vasca solo tu aperta e si ci picca, trovavo la vasca solo tu aperta e si ci picca.
E figli di Rubilio, la panza s'abbuttavo, tanto che stanco e sazio da taglio s'aggiuccavo, così quando la giovane andava a s'addonavo, più baccalari vinnere niente che ne trovavo. E come pazzo misera diceva praticamente, come le posso sempre tutti i miei clienti, restai senza possedere lo meglio capitali, lo baccalaro proprio cavale quando vale, me lo rubavo certissimo. La cedola tonno, però come lo capo lo levo e lo monno. Lo segno, lo sbaddato, lo stacetto dalle mano, la testa c'è la mozzico, vivo lo spenno sano. La vita in disi inoltre come cazzo finevo, alla povera sciavola per spergia per correvo. Spattuliata in seco dopo un quarto d'ora sano, tanto che donna venne raggi mosse dalle mano, tanto che donna venne raggi morse dalle mano. Perciò mascolo e femmine speriamo camparati, perché tutta sta storia è santa verità. Tenete va la larga quando te più lontano, che appena avere l'astemi scudata bella sano, che appena avere l'astemi scudata bella sano.